la lasci lì? io la manco di me è tutto vai vai registra ecco questo ci serve No ragazzi non dobbiamo ne mordere Andiamo a vedere Ora devi prendere questo Intensivo rosso Vai in uno di quelli Tuo Ti vedete che Tuo è Fiscibile in azzaro Deve essere spinto Perché ci sanno I risulti corretti Va dopo di venire al vento Ecco E' il cane che vuole giocare con Dani Cane guarda che era lì Dai vai lì Vai lì Ma no Che hai fatto cane Vuole giocare Guarda Guarda che aveva fatto Guarda guarda Adesso gli faccio una palla di neve Cosa Cane Guarda Guarda Vai cane vai Mangia tutto Guarda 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 Vai Cece Samma, cosa hai chiesto a commentare? Dovevo fare il video al cane io No, no, ma canna Fica ancora, quel cane Beh, ci sono quel cane, Maria Ci sono dei il cani sta impassente dalla contentessa non succede mai niente poi lascia tutti i segnali per questa parte e vai, vai bello, cagala tutta, bello, bravo bello sono arrivati figata, a posto, ce l'abbiamo fatta fratelli andiamo a vedere un altro con le legne guarda, c'è la neve alta, dobbiamo andare con un'altra cipiantia la gioia non va la gioia non va